Sinistro-destro è uguale a me, devi essere legale per servire un crimine Salve, buongiorno, apro il portone, ho mandato di perquisizione Mi spiace tanto, ma lei è tagato, devi seguirmi dal magistrato Non so nemmeno qual è la ragione, eseguo gli ordini del mio padronato Ma le consiglio un buon avvocato Entra pure che mi fai vera, entra pure il servo del sistema Ma non sperare di credermi stisciare, o di prendermi e annupolare Io so bene qual è il mio diritto, soltanto quello di rendere finto Ma voglio dirvi, sono una cosa, contro di voi nessuna resa Seri un paderico Sì, sono un paderico C'è un paderico, è un paderico E tra le testa e lì insi Un paderico, è un paderico E il buon pastore vi supplica di cessare di darvi alla perdizione e alla lussuria Basta andare in giro con le Kawasaki, con gli stereo nelle orecchie Basta frequentare i luoghi intestati da turisti schifosamente ignudi della costa Esmeralda